Hello and welcome to the official channel of Blindax Locks. If you are here, it means that you are sensitive to home security issues, you are really a caring person. Precisely for this reason I have reserved a short video for you, where you can see the safety results if you intend to update the lock of your security door and your garage door. You can have high security locks with European cylinder installed for armored doors. High security locks with European cylinder for garage up and over doors, patented Blindax lock system. Bolts for the wooden shutters and cylinders for locks with keys for the owners and other keys for the maid, the gardenier, the babysitter. For any information and advice you can contact the overprinted telephone number directly, send the photos of the locks with WhatsApp or Telegram that we will compare with our database collected in 30 years of activity, to find out your real burglary rating. More than 2,000 caring families have chosen Blindax locks capable of neutralizing the most cunning break-ins. Contact the direct number, +3 93441597391. Like and share this channel with other caring people. Just like you, Blindax defends your home. Più dolore, cerco una chiave, trovi le parole, cerco una chiave per scappare nell'armadio, cerco una chiave per sigillare l'equilibrio, cerco una chiave per le trasformazioni, cerco una chiave nel labirinto di emozioni, cerco una chiave quando sfugge il controllo per evitare un crollo. Tengo in mano un fiore e nell'altra una spada, ci sarà un'occasione quando perdo la strada, tengo i dati pronti, ogni scommessa è buona, dentro molte vesti, una sola persona, e tengo d'occhio l'umore, i suoi cambi di ritmo, dalla mente al cuore, è un gioco sempre aperto, tengo d'occhio il pensiero, altrimenti distorce, l'equilibrio non sempre pace, salvo questo respiro, guido questo respiro, tengo questo respiro, così sopravvivo, sopravvivo. Niente da prendere, niente da prendere, niente da perdere, niente da prendere, niente da perdere, niente da prendere, niente da perdere. Cerco una chiave, però sono più fretta, cerco una chiave, la chiave che mi aspetta, cerco una chiave per riconoscere il buono, cerco una chiave per parlare col divino, cerco una chiave per aprire uno scrigno, cerco una chiave che liberi un sogno, cerchi una chiave per godere più che puoi, ma quante chiavi vuoi? Tengo d'occhio l'umore e cerco un testimone, mi circonda un mare ma è solo un mio timone, e tengo il sogno in tasca, ritocco ogni tanto un'immagine fresca tra cieli di cemento, tengo duro un po' e poi torno leggero, tra il fare uno sforzo ed esprimere il vero, tengo d'occhio l'uscita, possibili vie di fuga, molte vite, un'anima che vaga, salvo questo respiro, guido questo respiro, tengo questo respiro, così sopravvivo, sopravvivo. Sopravvivo.